Nel video di oggi realizziamo insieme questo coprispalle. È un progetto che porto avanti da 2 anni e che finalmente vede la luce. È un progetto che non avevo idea di come sarebbe andato a finire, quindi mi sentirete partire in un modo e arrivare in un altro. Seguitemi e ditemi cosa ne pensate voi, perché per quanto io sia soddisfatta, è un progetto che ha subito delle modifiche, che ha dovuto vedere degli aggiustamenti e sono curiosa di sapere che cosa ne pensate voi. La difficoltà del lavoro di oggi non sta nel pezzo in sé, il pezzo è veloce da fare, è piccolino, è semplice. La difficoltà sta nel fatto che ovviamente bisogna realizzarne tantissimi. Io ho scelto di farli matti, tutti colorati, ma con poco colore e tanto ecru, che è uguale per tutti. Diversamente si può farli fantasia, si potrebbe fare un quadrato tutto colorato, un quadrato con tantissimo colore e poco ecru. Lì è proprio gusto, non c'è né logica né che sia meglio da fare in un modo o nell'altro, è come piace a voi. Adesso vediamo subito come fare il quadrato. Ormai le amiche mi conoscono e sanno che quando hanno del materiale che avanza possono darlo a me. Io la sto facendo con così tanti colori perché questo è un lino che mi hanno regalato e sono degli avanzi di colore, ce n'era tanto di ecru ma tanti mezzi gomitoli del colorato, quindi da qui la necessità di farli tutti diversi. Si parte con l'anello magico. Chiudo l'anello magico e poi lavoreremo subito punti alti, quindi chiudo il mio anello magico, faccio 3 catenelle, che è il primo punto alto, e altri 11 punti alti, in totale devono essere 12 contando le 3 catenelle. In questo caso chiuderemo il giro, non è un amigurumi, non si lavora in tondo, ogni volta si apre e si chiude il giro. Quindi primo punto alto, tenete conto che praticamente è il secondo punto, le 3 catenelle contano come punto, mi raccomando non confondetevi. 2, 3, devo arrivare a 11 e poi chiudiamo il giro sul 12° punto, che sono le 3 catenelle. Eccoci qua, 12 punti, quindi adesso chiudiamo nella terza delle 3 catenelle del primo punto, quindi un punto bassissimo e poi di nuovo devo cominciare il secondo giro, 3 catenelle per compensare il punto alto. Ora, questa logica funziona per tutti i giri. Noi praticamente abbiamo fatto 12 punti bassi, quindi sono 4 per lato, ok? Nell'angolo dobbiamo aumentare, quindi il primo giro 12 giri, 12 punti. Nel secondo giro andremo ad ottenere un giro da 28 punti. Perché? Perché lavoreremo delle 4 maglie di ogni lato, 2 saranno maglie alte normali e i 2 angoli avranno 5 punti ciascuno per creare l'angolo e dare a questo, che a tutti gli effetti in questo momento è un cerchio, la forma di un quadrato. Ma detto così fa più confusione che altro, facciamolo. Questo è un punto alto, ora faccio un altro punto alto, uno, in questo caso uno per punto di base, ognuno ha il suo puntino. Nel successivo lavoro tutti nello stesso punto 5 punti alti. Perché dispari? Perché il quinto sarà l'angolo del mio quadrato. Cinque. Ora 2 punti alti, uno per ogni punto della base. 1, 2, nel punto alto successivo 5 punti alti.
Diciamo che questa è una lavorazione che diventa semplice quando si è memorizzato il passaggio. La prima volta è tutto un po' difficile. Una volta che diventa una routine si fanno davvero senza neanche guardare, e bisogna farne tanti, quindi meglio che diventi una cosa automatica. Abbiamo fatto un angolo, il secondo angolo, adesso 2 punti alti 5, 2 punti alti 5, dobbiamo creare i nostri 4 lati, i nostri 4 angoli e 4 lati del quadrato. Ho fatto i miei 5 punti alti tutti nella stessa maglia e ora chiudo il giro con un punto bassissimo. Per il mio tipo di lavorazione è già il momento di cambiare colore, ribadisco, non è assolutamente una regola. Potreste fare qualunque cosa vi vada. In realtà è meglio chiudere direttamente non con questo colore, ma con il colore che andiamo a usare per il giro successivo. Dopo li bloccherò insieme e li passerò in modo che non si vedano più. Però se io già qui il punto lo chiudo così, in realtà il punto risulta tutto azzurro, ma il nuovo giro comincia con il beige. Dopo andrò a tirarli e ad affrancarli. Ora cosa facciamo? È più per farvi capire la logica che per fare un quadretto fatto bene. 1, 2, 3, punto alto. Qua dobbiamo fare punti alti, uno per ogni punto della base, fino ad arrivare, più che dirvi quanto contare, preferisco che capiate il meccanismo. Questo era il punto alto singolo, questo era il punto alto singolo, questi sono i 5 punti alti. 1, 2, nel terzo, che è l'angolo, dobbiamo fare di nuovo 5 punti alti. Poi, se volete, tenete a mente i conti e contate quanti punti avete fatto, ma io preferisco andare a vedere di volta in volta qual è il centrale e in quel punto fare i miei 5 punti alti, che sono di nuovo l'aumento. Quello in mezzo sarà di nuovo il vertice del nostro angolo e di nuovo sarà il punto in cui andremo a fare l'aumento nel giro successivo. 1, 2, 3, 4 e 5, ma adesso solo per completezza andiamo a contare anche quanti punti ci sono, ma è facile, prima erano 2, ne abbiamo aggiunti 2 di qua, 2 di là, quindi sono 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6, ma andiamo a controllare se siamo davvero sopra al terzo del nuovo aumento. Delle volte è meglio capirlo il lavoro più che farlo in modo meccanico. 1, 2 e questo è il terzo punto, esattamente quello dove noi dobbiamo andare a fare i 5 punti tutti in uno. Per il mio lavoro siamo già all'ultimo giro. Ultima volta, 3 catenelle. Adesso in questo giro lo spazio fra i due aumenti, se prima era 6, 6 più 2 più 2, 10. Però la mia catenella non è esattamente nel centro, è decentrata. Quindi per me è 6 più 4, ma quello davvero non state a perdervi nel voler contare. Guardate, imparate a guardare il lavoro, è meno facile sbagliare. Quindi mi porto di nuovo sopra, adesso ho troppi fili che mi intralciano, sopra l'aumento di prima, quindi 1, 2, il terzo per me è questo, farò di nuovo 5 punti in uno nei 4 angoli del giro. A quel punto il mio quadrato sarà finito, sono nell'angolo, in questo vanno 5 punti. Adesso a me questo quadretto non interessa finirlo perché per la mia stola ne ho già abbastanza, però almeno vi faccio capire. A questo punto, fatti i 4 angoli del secondo giro, per come ho scelto io di lavorare, il quadretto è pronto. In realtà io ho anche un po' imbrogliato, l'ho messo in posa in una placca che permette di dargli la forma bene, quindi è ancora più quadrato di come viene una volta che lo finite, perché adesso vi faccio vedere come. L'ho messo in posa
per diversi giorni con dei chiodi che lo tengono bello, bello teso, bello in posizione. Ora io sulla mia ho già i quadretti del prossimo lavoro che porterò a termine, ma in buona sostanza naturalmente bisogna calcolare qual è la distanza giusta fra i perni di metallo, ma poi cosa ho fatto? Ho passato proprio a cavallo del punto centrale, mentre nell'altro caso del forellino con gli aumenti si infila sui chiodi, questi vabbè non sono chiodi, sulle aste di metallo, e questo la tiene bene in forma. In questo caso addirittura sono riuscita a tenderlo, di qua riesco meno, portarlo così distante vuol dire tirarlo troppo, ma già questo è sufficiente a dargli bene una forma ordinata e a tenerlo un po' più piatto, anche solo più semplice da cucire dopo quando dovremo comporlo. Come vi dicevo, la parte davvero noiosa di questo lavoro non è stato fare i quadrettini, quello è divertente, è stato passare tutti i fili, è stato anche solo abbinare i colori, perché non voglio che capitino la ripetizione troppo frequente di alcuni colori. Quindi che cosa ho fatto? Adesso purtroppo dall'immagine della videocamera si intuisce poco. Ho creato una lunghissima pezza di tessuto, in realtà sono strofinacci sovrapposti, dove disporre tutti i miei, e da srotolare e arrotolare, dove disporre tutti i miei quadrati in modo di averli già piazzati nella posizione che desidero. In una striscia che sarà larga circa 50 cm da qua a qua e lunga circa 1,40 m, 1,50 m. Voglio realizzare una stola che piegata a metà verrà cucita, la cucitura cadrà sul braccio e questa come proporzione per la mia misura è abbastanza corretta. Adesso cosa faccio? Devo cucire insieme i quadrati, devo cucire prima la riga piccola e poi andrò a cucire insieme la parte della riga lunga. Sarà un lavoro lungo e noioso, ecco, la difficoltà vera di questo lavoro è questo, mettere insieme dopo, fare i quadratini è quella divertente. Adesso vi faccio vedere come cucio insieme i quadrati, ma dopodiché vi farò vedere gli step di avanzamento un pochettino più sul lungo periodo, non ogni singolo quadretto cucito. A dopo! Sono partita facendo un piccolo nodino sulla parte in costa esterna del punto dell'aumento, del punto centrale dell'angolo, e poi adesso vi farò vedere come cucio la parte in costa del punto, tenendo dentro già, perché non so voi ma io detesto passare i fili dopo, quindi lo sto già cucendo dentro in modo che poi non dovrò andare a ripassarli ulteriormente. I punti sono appaiati, adesso io spero che si veda bene. Questi sono lo stesso punto in un quadretto e nell'altro. Ora cosa faccio? Il filo è uscito di qua, quindi vado di qui. Devo prendere solo la parte di costa dietro, la parte più dietro del punto, da una parte e dall'altra. Portate pazienza, l'ha messa a fuoco. Questo lavoro con la videocamera del cellulare non va proprio bene. Allora, ecco. Adesso in realtà ho già fatto l'altro mezzo punto, i punti vanno visti appaiati così, dovrebbe venirvi un trattino, si intuisce, dritto, non in diagonale. Io sono già uscita oltre, ma in realtà il punto è questo, il punto si dovrebbe fermare qua. Io faccio che fare l'altra parte del punto perché almeno mi trovo sempre col filo al dritto. Ma in buona sostanza questo è il lavoro che dobbiamo fare. Vi terrà i quadrati leggermente distanziati ma belli piatti, non farà spessore qua in mezzo, anzi va leggermente ad allargare il lavoro che abbiamo fatto. Io appunto vi dicevo farò prima tutta la riga per così. Si potrebbe anche andare a zigzag, in alcuni lavori lo faccio, poi a un certo punto non capisco più dove sono arrivata e sbaglio, quindi preferisco aprire e chiudere le gugliate, che peraltro almeno non diventano infinite tutte le volte, e poi dopodiché invece farò delle righe lunghissime nell'altro senso, ma di un lavoro che starà già piuttosto insieme, perché questi non saranno cuciti ma saranno attaccati, affrancati comunque uno all'altro lo stesso, non potranno andare in giro. Come vi dicevo, questa parte di lavoro è estremamente lunga, quindi intanto faccio tutte le righe del lato corto e ci rivediamo quando comincio a fare le righe sul lato lungo. Ecco, adesso io devo tenerlo in mano per farvelo vedere, ovviamente lavorando in piano questa cosa non si verifica.
ho chiuso le prime due, ho aperto le seconde due, che adesso quando andrò ad appoggiarle sul tavolo staranno a posto. Adesso mi sarebbe del tutto impossibile lavorare, ok? E adesso andrò avanti a cucirlo. Fra un attimo vi faccio vedere ancora 2 punti. Lo sapete, vero, che la coerenza non è il mio forte? Stavo cucendo da questo lato per fare la riga corta, ma ero troppo curiosa di vederlo chiuso tutto, e quindi sto facendo giusto questi primi 2 quadretti anche nella cucitura per lungo. Sì, sarà interessante portare avanti tutto il lavoro insieme. Forse tutto sommato dovrei rivalutare le diagonali, però il lavoro finito mi piace da matti, e tutto sommato la cucitura così resta bella leggera. Si poteva fare la cucitura con l'uncinetto, ma crea uno spessore fra le 2 piastrelle, e io invece voglio che sia una cosa il più possibile, ovvio non è leggerissima, ma il più possibile leggera. E niente, adesso mi divertirò un po' a cucire tutto. Ho finito di attaccare tutti i quadratini sul lato corto. Allora condivido con voi il pasticcio, così magari voi non lo ripetete. Li avevo, non so se ci avete fatto caso, nel rotolo degli strofinacci avevo dentro tutti i pezzetti distribuiti per colore, per evitare di avere troppi pezzi vicino che si ripetevano in modo non gradevole. Ma ho sbagliato a fare i conti, ho deciso che era una striscia da 5 quadrati per la lunghezza, invece era da 6. Per fortuna questo lato non l'ho ancora chiuso, per andare poi a sistemarlo una volta che avrò cucito anche il lato lungo, e quindi ho potuto ridistribuire i pezzetti e attaccare praticamente il sesto quadratino che mi mancava, se no sarebbe stato un bel pasticcio. Però comunque adesso tutte le cuciture sul lato corto sono fatte, ho circa 1,5 metri abbondante di striscia, adesso devo fare le cuciture lunghe, poi comunque per chiuderlo vorrò fare un giro a punto basso sul contorno, perché ecco qua si vede adesso, se no il contorno è così irregolare. Suppongo che lo proverò prima di decidere, ma direi che sarà meglio con una fila di punti bassi di chiusura. Adesso mi rimetto al lavoro e continuo a cucire. Qua avevo cominciato, continuo a cucire la riga lunga. Finito di cucire le strisce, i fili andranno affrancati, ma prima bisogna assicurarsi che non siano né troppo tesi né troppo molli. Io in realtà ormai li ho già affrancati tutti, e per farlo in sicurezza ho stirato, lo so che sembra un'eresia, però avevo bisogno di dargli la forma, era molto più arricciato prima. Ho stirato con calma, con cautela, tutti i miei quadrati, tirandoli bene in modo da da capire qual è la misura che serviva per ogni filo della cucitura, così che si tenga ma non segni quando poi lo si indossa. Adesso semplicemente vado ad affrancare con un nodino il filo, ovviamente senza tirare, perché se tirate in questo momento qua vabbè, ho deciso che non collabora, senza tirare, perché sennò rischiate ancora di tirare il filo, di tirare proprio il lavoro. Quindi un nodino, e poi sul rovescio andrò ad affrancare il filo, a far passare il filo nel lavoro a rovescio, in modo che non si possa disfare ma non si veda l'estremità. È la parte che odio di più. A me poi qualche puntina scappa sempre fuori, non ho ancora trovato un modo davvero efficace. Allora vabbè, comunque vado a infilarlo per un pezzo un po' lungo, così se anche dovessi andare a ritoccarlo non andrei a compromettere il lavoro, e poi lascerò fuori un pezzettino di filo in modo che difficilmente passi al dritto. Poi dopodiché col lavaggio succede di tutto e lì si può gestire poco. Alla fine la mia striscia
È risultata come misura poco più di 1,5 m per 40 cm di altezza. Ora si potrebbe usare tranquillamente anche così come stola, ma io voglio farla diventare un coprispalle che nasce e muore come coprispalle. Quindi cosa devo fare? Vedete, è piegata a metà. Questa è la metà della lunghezza, purtroppo in camera non ci sta tutta. Io dovrò cucire partendo dall'esterno e andando verso l'interno. Si può fare anche il contrario, ma se partite dall'esterno vi fermate, l'ho provato ogni tanto, vi fermate quando è il momento giusto. Andrà di nuovo cucito esattamente come abbiamo cucito tutto il resto, e credo di lasciarne libero fra i 4 e i 5 quadretti per il collo, perché praticamente poi questa cucitura cadrà sulla manica e questa piega sul braccio e questa piega cadrà sull'altro. È una cosa un po' asimmetrica. Adesso di nuovo con calma, con l'ago e con un pezzo di filo, stesso lavoro che abbiamo fatto fin qua. Eccoci qua, la mia cucitura è nuova, non l'ho ancora stirata, vedete come si vede che è più in rilievo rispetto alle altre, poi una volta che la schiaccerete un po' col ferro andrà a posto anche lei. Purtroppo, ribadisco, da questa ripresa non si riesce a vederlo nella sua interezza, però l'ho tutto cucito fino a, perché lo provavo, qua c'è ancora il filo da passare, 4,5 cm dal bordo. Io voglio che lo scollo sia un po' largo, ma non troppo, e questo mi sembrava la misura giusta. Dopodiché appunto sto lasciando ancora il filo, perché almeno lo provo come si deve. Va detto che all'inizio pensavo di volergli fare il bordo all'uncinetto e invece non mi dispiace nemmeno il bordo così irregolare, o perlomeno gli darò una chance, lo userò qualche volta così e poi valuterò se fare una bordura che riprenda tutto. In quel caso potete scegliere voi se fare un giro di punti bassi o di punti alti. Se fate punti bassi, nel centrale ne farete 3. Se fate punti alti, nel centrale ne farete 5, come avete fatto per tutti gli altri. Tanto è una cosa che si può fare anche dopo, non succede niente, ma prima di lavarlo, se volete fargli un'aggiunta, soprattutto nel caso di lino, cotone, questo tipo di filati, se lo lavate lui si sarà mosso e dopo farà scherzi. Quindi se decidete di fare una bordura in un secondo tempo, comunque sia dovete farlo prima di lavarlo la prima volta. Ed ecco il coprispalla finito in tutto il suo splendore. Qui mi prendo 2 minuti per discuterne. L'effetto mi piace, era quello che avevo in mente. Devo essere onesta, mi aspettavo una cosa più leggera. Ho usato un filato di lino estremamente fine e invece è venuto comunque pesante. Quindi ormai per questa stagione, a meno che non faccia proprio freddo, sarà eccessivo. Però è una cosa, anche come accessorio, è simpatico da matti. Ribadisco, io questo modello lo realizzo in tanti materiali, di solito più leggeri, più soffici, quindi cade con più semplicità. Questo va un po' sistemato, perché sennò soprattutto il collo sta rigido. C'è anche da dire che è nuovo, non l'ho mai usato e quindi poverino deve un po' assestarsi. Quindi finito ma con riserva. Questo purtroppo era uno di quei lavori che non potevo provare prima, dovevo scoprirlo con voi come andava. Onestamente cercherei una cosa più morbida, più leggera per un lavoro di questo tipo. Dopodiché l'idea del colore è quella che avevo in mente, la misura tutto sommato è quella che funziona per me e voglio sapere se proverete a fare qualcosa del genere, se vi è piaciuto. Nel caso comunque ricordatevi sempre di iscrivervi, condividere il video e se vi va commentare, che mi piace tanto leggervi. Buon lavoro!